Un nasino, apriorecchie, un nasino. Giulia Puntetto. Contenuto tecnico, 5.0, 5.0, 5.2. Contenuto artistico, 5.0, 4.9, 5.3. Esegne, Soriolita, L'Orientà e Coromance, Soutetale e Puglia. L'Orientà e Coromance, Soutetale e Puglia. L'Orientà e Coromance, Soutetale e Puglia. Contenuto tecnico, 5.0, 5.0, 5.0, 6.0, 6.0, 6.0. Scuola, scuola, scuola. Scuola, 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 scuola. Scuola, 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 scuola. Scuola, scuola. Scuola, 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 scuola. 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 Scuola, scuola. Scuola, scuola. 4-0-3-9-4-1